Ciao, sono appena ammattiglia tutti quanti, qui c'è un po' di casino, se vedete qua in giro c'è un po' di casino perché ho un po' piccola roba giù, ma adesso non c'è nessuno, ci sono ancora le coperte del suono di Angela e tutti quanti lei nel suono. Questo è il video di oggi, il più bello e divertente, mia mamma fa più scema è un po' più divertente, mamma fa più divertente, mamma fa più divertente, la barca la barca, spiegami, la sennò, la barca, golden hide, golden break, ciao